Tieni sinistra, destra 3, scende 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 1, 3, 2, 1, vai, tranquillo Tieni sinistra, destra 3, più scende e destra 3, 3, in sinistra 4, in destra 3, 30, 1, destra 4, scende 100, sinistra 5, diventa 4, 5, diventa 4, per destra 4, meno, meno, 50, sinistra 4, accenno destro, accenno sinistro, Tossetto destro, molta attenzione, stacca destra 2, stacca destra 2, non arriva lungo, vai, 70, sinistra 4, vai, sinistra 4, per destra 4, vai pulito e deciso, 30, sinistra 4 meno, 4 meno, 30, Destra 4, destra 4, 30, sinistra 4, e 70, molta attenzione, sinistra 2, sinistra 2, 50, accenno destro, salta tutto, 50, destra 4, in sinistra 4, salta tutto, occhi aperti, e sinistra 4 ancora, Tutto sporco, schiura destra, schiura sinistra, 30, Tossetto, 20, muro, destra 3, gira, molto sporca, ricorda, molto sporca, Accenno sinistro, e sinistra 3, lunga, sporca, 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 e destra 3, sporca due tempi, sporca due tempi, Per sinistra 3, 30, e destra 3, molto sporca, molto sporca, ricorda, sacrifica, 40, scelte, molto sporco, destra 2, molto sporco, destra 2, eccola, 70, vai, schiura sinistra, schiura destra, e sinistra 4, sinistra 4, rail, destra 4, in sinistra 4 apre, 100, sinistra 4, dossata, 30, accenno destro, e 100, e ricorda il palo, sinistra 3, sinistra 3, Stacca, per destra 3, tienila sotto, ricorda, subito, balle sinistra 2, tieni destra, 50, sinistra 4, e accenno sinistro, e sinistra 4, lunga, 4, lunga, e destra 4, lunga, e sinistra 4, E attenzione, scicana, entrata destra, ricorda, scicana, entrata destra, eccola, destra 4, lunga, 4, lunga, 4, lunga, schiura sinistra, schiura destra, lo specchio, destra 4, eccola, per sinistra 4, E ricorda, destra, sinistra 4, destra, sinistra 4, 70 pista, al muretto, destra 4, 4, 50, destra 4, e 50 ancora, molta attenzione, destra 2, 2, sporca, sinistra 4, dossata, 4, dossata, e rail, destra 4, sale, 50, accenno destro, sale ancora, a pista, al muretto, sinistra 4, sinistra 4, centra a pista, occhio, stacca, muro, sinistra 3, stacca, sinistra 3, in destra 3, 3, in sinistra 3, in destra 4, occhio, accenno sinistro, Accenno destro, 40, destra 4, specchio, ricorda, tosso, in sinistra 4, lunga, 4, lunga, in destra 5, destra 5, 70, tosso salta, 50, attenzione, scicano, entra da destra, entra da destra, 50, e dallo stop, tieni destra, sinistra 2, molto sporca, 5, meglio del precedente, molto sporca, sinistra 2, in destra 2, molto sporca, molto sporca, 100, dosso, e attenzione, inversione sinistra, balle, pulito, sinistra, balle, pulito, 100 a pista, e alla ringhiera, destra 4, lunga, 4, lunga, in sinistra 4, meno, sinistra 4, meno, e attenzione, ricorda, sale destra 3, occhio, sporca 3, sporca 3, certo sale, alla casa, ascoltami, tieni sinistra in destra 4, fai molta attenzione a sto trappo, destra 4 ancora, in attenzione, sinistra, e dosso, tienilo sotto, tienilo sotto, e vai, scendi, occhio al secondo dosso, salta, 100 a pista, occhio, e muretto, sinistra 4, muretto, sinistra 4, e dosso, in sinistra 4, e scende, destra, sinistra 4, e 50 ancora, sinistra 4, chiude 3, chiude 3, chiude 3, eccola, chiude, e molta attenzione, sale destra 2, sale destra 2, eccola, accenno sinistro, vai pulito e tranquillo, sale destra 4, arrosso, destra 3, destra 3, 30, sinistra 3, ascoltami, sinistra 3, in destra 3, e accenno sinistro, vai a pista 100, alla casa, stacca sinistra 2, stacca sinistra 2, non fare l'irruento, pulito, sinistra 2 ancora, sporco tutto, destra 2, è sporco, sinistra 3, tieni sinistra, occhio, palla, e destra 4, sinistra 4, pulito, sinistra 4 ancora, e destra 4, e occhio, sinistra 4, in destra 3, stacca sali, sinistra 3, sinistra 3, e dosso, destra 4, e destra 4 lunga, destra 4 lunga, 30, sinistra 4 lunga, e attenzione allo specchio, ricorda sinistra 2, stacca, 2, stacca, e vai a pista, fino a scicanna, entrata sinistra, entrata sinistra, molta attenzione, dosso, in destra 4, ascoltami, destra 4, e attenzione, dosso in sinistra 3, non fa cazzate, sinistra 3, destra 3, non tagliare, 20, vai deciso, tieni sinistra 4, torsata, e subito destra 2, palla, sinistra 4, per sinistra 3, 3, in destra 4, vai pulito fino al rosso, 4, vai, vai, ok, e porca madosca, e porco cane, in una prova fatta bene, ce la siamo fatta, ci sono venuti 17 rally, porco cane,